Questo voglio dire, spesso noi facciamo attività che vengono chiamate extrascolastiche, perché sembrano, come dire, esulare dalla normale attività scolastica. E questa è una di quelle. In realtà è un'attività molto scolastica, perché le 3 classi che sono state coinvolte hanno fatto un lavoro diverso, però si sono trovate a riflettere, 2 di loro, sui testi dell'autore Maiero, che è l'autore dei canti che il coro esegue. Quindi hanno lavorato sulla poesia, quindi su un argomento strettamente scolastico. Hanno lavorato con gli insegnanti di musica, sempre 2 classi, prima P e prima S, e imparato uno dei canti, e quindi hanno fatto un lavoro di musica. E il bello di questo è che musica e poesia vanno insieme, quindi è stato fatto anche un lavoro di interdisciplina, cioè quella benedetta interdisciplinarità di cui normalmente si parla e che spesso non si sa bene cosa sia. Quindi è importante capirlo questo, perché tra l'altro spesso anche molti dei nostri docenti e noi docenti, quando parliamo di attività extrascolastiche, le pensiamo come, tra virgolette, una cosa extra che ci fa perdere tempo per il programma. Ma questa attività qui invece ce l'ha fatto guadagnare alla grande, perché abbiamo fatto riflessione su testi, abbiamo ragionato sulle musiche, abbiamo fatto musica e abbiamo messo insieme le 2 cose. Abbiamo cioè sviluppato quelle famose competenze di cui tanto si parla. Quindi il fatto che il Coro La Quercia ci abbia proposto un'attività come quella di oggi in realtà è stato un bel arricchimento per queste 3 classi, e speriamo di poter fare cose del genere in un futuro. Una cosa ai ragazzi, questo discorso vale soprattutto per voi, perché anche i ragazzi generalmente quando fanno un'attività che non è proprio con il proprio insegnante e basta, pensano che sia una roba che insomma si può anche fare un po' meno bene. E invece anche per voi, non solo questo momento, ma i giorni passati in cui avete letto, pensato, preparato la canzone, eccetera, sono stati lavori di scuola. Per quanto mi riguarda sono anche valutati nel registro. Ai miei colleghi non lo so, però per quanto mi riguarda sì. Oggi è l'ultimo passo, è quello più bello, perché tra l'altro qui scopriremo se le nostre interpretazioni dei testi si sposano con la musica, e quindi se quello che noi abbiamo pensato immaginando, leggendo quei testi, poi trova risposta nelle note, perché il canto non può fare a meno della musica, non può fare a meno delle parole, sono 2 cose che vanno per forza insieme. E quindi scopriremo se tutte le nostre fantasie su quei testi trovano spazio anche nelle nostre sensazioni, nei sentimenti che la musica evoca, e soprattutto vediamo messa in opera questa canzone, questi canti li vediamo messi in opera da un coro che fa proprio questo. Quindi il bello è che noi conosceremo Maiero attraverso i suoi testi e i suoi canti, conosceremo il Coro La Quercia, abbiamo l'opportunità di avere un coro maschile, quindi un certo tipo di musica senza strumenti, quindi qui lo strumento è la voce. Insomma, abbiamo tante belle occasioni, e proprio per questo secondo me oggi va proprio assaporata fino in fondo questa lezione, proprio fino in fondo. E si diceva con il direttore Massimo Drigo che se rimane un po' di tempo poi alla fine ci sarà modo di togliergli qualche curiosità o sulle canzoni o sul modo di fare musica di un coro di questo genere o sulla musica popolare, insomma quello che durante questa attività o i giorni scorsi un po' avete pensato. Quindi se avanza un pochino di tempo poi ci sarà modo di fare un pochino di dibattito, d'accordo? Velocemente come si svolge? Il dirigente ci saluta, anzi saluta il coro, poi il coro si presenta, cioè ci racconta un po' chi sono, cosa fanno, da dove vengono. Dopodiché i ragazzi a turno, seguendo la scaletta, che vedrà maggio, poi, così anche i genitori sanno un po' regolarsi, da Sampieri che viene presentata dal coro, sul volo chiaro che viene presentata dai ragazzi di prima S, Merica che abbiamo chiesto noi al coro di eseguirla perché
rientra in un discorso che facciamo con la prima S e la seconda P, che riguarda la lotta contro gli stereotipi e quindi quello che riguarda il razzismo e l'emigrazione e via via. Poi c'è Nanette Dumeo, che viene presentata dalla seconda P, e Cercherò, sempre presentata dalla seconda P, che poi eseguiranno insieme il coro allievi della scuola. Bene, tanto grazie. Il canto popolare. Il canto popolare fa parte di una tradizione di un popolo e generalmente con questo termine ci riferiamo a canzoni che raccontano esperienze semplici ma belle e condivise da tutti, come l'incanto della natura, la bellezza di un paesaggio, la maestosità di piante e alture, queste piccole cose che sono cadute ormai, a causa del progresso, nel dimenticatoio. Fortunatamente qualcuno non ha voluto dimenticare tutto questo. Infatti molti poeti scrivono canzoni che, benché brevi, toccano il cuore di ogni persona che sappia osservare. Volete mettere il videogame, la televisione, l'informatica davanti alla natura? Lei, la più grande arte dell'universo? Tra questi poeti troviamo Marco Maiero. Proviamo ad analizzare il testo di un suo canto. Maggio. Il testo inizia con un'anafora, cioè la ripetizione in più versi di una o più parole. Ecco Maggio. Le prime due strofe trasmettono gioia. Il poeta sta vivendo un maggio di erba altissima e di rose, i grilli della sera, la voce dell'amata profuma di sambuco e si confonde tra le foglie come fata di rugiada. Quest'ultima è una similitudine, cioè un paragone, un maggio di silenzi e fiordalisi e giochi della sera. Le ultime due strofe, invece, trasmettono un po' di malinconia, perché maggio deve ancora venire e l'autore cita: dal Tarassaco alla neve, da Sondogna a Cenerza, occhi d'azzurro dall'azzurro di Geziana, la brezza che accarezza i ricordi, i silenzi dei narcisi, il bosco e il sole. In particolare è molto suggestiva la sinestesia, cioè l'associazione di parole che appartengono a sfere sensoriali diverse. Del quarto verso: si colora la tua voce di profumo di sambuco. Fa pensare che sia una voce vivace e profumata, quindi dolce o piacevole e allo stesso tempo cristallina. L'autore dice anche che, mentre i figli giocano di sera all'aperto, i genitori riposano nella natura silenziosa. E questo è un momento magico, perché appunto non c'è rumore, quel rumore che oggi piace a tanti. Maggio. Non c'è pensiero migliore di questo per narrare maggio, il super mese, il mese della magia della natura. Ricco di sinestesia e anafore, questo testo non può che trascinare nel fantastico mondo della natura in maggio. Per chi ama i fiori, quest'opera è l'ideale, una vera enciclopedia che, al posto di caratteristiche e quant'altro, ne tira fuori la bellezza. Ciò che ci colpisce è l'aver nominato la Cenerza e la Sondogna, luoghi dove si è combattuto la prima guerra mondiale. Da quadro di orrore, morte, disperazione e sangue, questo mago di Maiero lo trasforma in un luogo paradisiaco. Cosa aspettiamo? Tutti in campagna, la festa di maggio comincia.